E' stato devastante Tu non puoi continuare a essere così Io l'hanno, non riesco ad aiutarla Se tu stai male, mi sto peggio Forse la sua corazza la rende più vulnerabile anziché proteggerla Allora mi chiedo aiuto E se lei non la rompe e non inizi a vivere Rischia di farsi del male o di farlo agli altri come a quel suo superiore Avevi raggiunto Questa cosa non riguarda più soltanto a me Se non la risolverò che era tutto Non è più molto male Guarda che essere liberi non vuol dire smettere di prendersi cura dei carri L'amartone viene a vivere davvero Ci prende davanti Bella orazione Bella orazione Felicità Ti davvero ne facessi un mostro? Non è tutto nostro? Di figlio? Sì Ma per me? Sì So Grazie.